partita nata male, finita peggio con l'infortunio di Mura, questo 4-2 Alessandro Cupisti, avete cercato in qualche modo di recuperarlo, questo svantaggio nel corso della partita, però stasera era una serata no, definiamola così. No, no, è un grande demerito nostro, non è una serata no. Cioè, le partite si vincono di squadra e non di singolo. Questa è la realtà, l'ho già detto diverse Anche volte. l'altra settimana l'hai detto. L'ho già detto diverse volte, purtroppo questa è la riprova. Un primo tempo dove anche se sei andato sotto avevi provato a rigiocare, quando hai giocato di squadra hai avuto le tue occasioni. Purtroppo dopo ognuno pensa di essere un fenomeno e va da solo. E questo è il giochino. Loro sono stati più bravi di noi perché sono stati cinici e hanno lottato su ogni palla. Noi abbiamo lottato, ma siamo stati poco bravi e poco dirigenti a fare i movimenti che si era detto. Tutto lì. Hai avuto anche la possibilità con tiro diretto, con rigore, con una traversa, insomma in qualche modo di rimetterla in piedi questa partita, indipendentemente da tutto quello che hai detto giustamente, però ecco un pizzico di sfortuna io mi permetto di dire che c'è stato, anche se chiaramente loro sono arrivati qua a Viareggio più determinati, almeno subito l'abbiamo visto in pista dai primi minuti. Ma come determinazione eravamo determinati anche noi, non è che non eravamo determinati. Ho detto, noi abbiamo smesso di fare quello che dovevamo fare. Dopo, quando ognuno vuol fare l'eroe, va bene lo stesso, può andare bene una volta, la volta dopo no. Capito? Perché noi abbiamo avuto anche opportunità di superiorità numeriche che non abbiamo sfruttate, da dover fare un blocco che non l'abbiamo fatto. Se non mi sbaglio abbiamo fatto il 4-2 su un blocco. Abbiamo fatto un blocco e ce l'abbiamo fatta a fare un tiro. Fortuna o no. Queste cose qui si pagano, è una realtà. Grazie.